Salve a tutti e bentornati in un nuovo video. Oggi vi parlo di questa mini tastiera, touchpad e pad multimediale di ABOX o ABOX, come volete pronunciarlo, modello Mini i10. Ero già intenzionato da un pochino ad acquistare un prodotto del genere perché se fate acquisti online sicuramente li avete visti in giro e il venditore mi ha contattato per offrirmi un sample di recensione di un loro prodotto. Io ho scelto proprio questo qui perché sapevo che mi interessasse e quindi ora posso dirvi le mie opinioni a riguardo. Il venditore ha un negozio sia proprio che su Amazon, quindi vi lascio tutti i link del negozio e dell'oggetto in questione in descrizione. Questo modello in particolare di tastiera, appunto il Mini i10, costa 14 euro. Nella scatola troviamo soltanto, che ora metto via, troviamo soltanto la tastiera in sé, con batteria ovviamente dongle, e il cavo di ricarica micro USB. È molto leggera, pesa solo 125 grammi incluso il dongle e la batteria, ed è di tipo wireless 2,4 GHz, quindi non Bluetooth. Qual è la differenza tra una tastiera wireless Bluetooth ed una invece con dongle a 2,4 GHz? Ognuna ha vantaggi e svantaggi e in base alle vostre esigenze potreste preferirne una all'altra. Quella Bluetooth, diciamo, l'unico vantaggio che ha è quello di non richiedere un dongle USB, che ora vi faccio vedere. Non richiede un dongle, quindi si connette senza dispositivi aggiuntivi con tutti i dispositivi che supportano Bluetooth, ma la tastiera va accoppiata, quindi che vuol dire va fatto il pairing, tipicamente si accoppia solo con un dispositivo alla volta, quindi se volete cambiare dispositivo dovete ogni volta effettuare l'accoppiamento. Le tastiere invece con dongle semplicemente si connettono a qualsiasi dispositivo che supporta mouse o tastiere USB, quindi la stragrande maggioranza dei dispositivi. È fatto, non c'è bisogno di fare pairing, non c'è bisogno di fare procedure strane. Si connette, si accende, è connessa. Lo svantaggio ovviamente di una soluzione del genere è che vi prende una porta USB. O se ad esempio volete collegarla al cellulare o al tablet dovete usare un adattatore OTG. Questo è, diciamo, l'unico svantaggio. Onestamente dipende molto. Ad esempio sulla Mi Box io l'ho provata, funziona benissimo. Il problema è che ovviamente prende l'unica porta USB disponibile, quindi in caso se volete attaccare una disk o una pennina, in quel caso dovreste usare un hub. Idem sul cellulare, avete tipicamente la porta micro USB o USB-C su un cellulare Android e se volete attaccarla a questa tastiera touchpad, che funziona benissimo anche sul cellulare Android, potete farlo assolutamente, ma vi serve un adattatore OTG. Adattatore OTG tipo questo qui che vi espone appunto una porta USB full size. Questo costa pochissimo, tipo un paio di euro. Io l'ho preso su Gearbest, magari vi lascio il link anche di questo qui, e funziona tranquillamente. Ora, viste un pochino le differenze tra Wi-Fi e Bluetooth, di nuovo scegliete semplicemente quella che fa al vostro caso. Questo modello qui è wireless 2,4 GHz, quindi se volete Bluetooth non fa al caso vostro. Inoltre, cosa importante è che non richiede drivers di alcun tipo, appunto su Mac, Windows, Linux, Raspberry, Mi Box, Android, veramente qualsiasi cosa accetti una tastiera o mouse USB, lo collegate e funziona istantaneamente. Come vedete ha quindi una tastiera con layout QWERTY, ha numeri, alcuni simboli, tab, caps, esc, un po' di simboli, tasto Windows, parentesi, tasto funzione, control, alt, insomma potete tranquillamente usarlo come tastiera. È gommata, il feeling non è affatto male, però ovviamente è una tastiera molto compatta e non è una tastiera per scriverci, diciamoci la verità. È per immettere testo in maniera molto più comoda rispetto a un telecomando. Se ad esempio siete su YouTube, su Kodi, volete fare delle ricerche, se siete su una TV box quindi, o muovervi velocemente, questo è sicuramente un modo molto migliore di, ad esempio, mettere la password wifi rispetto allo scorrere con il pad come fareste con il telecomando. Anche un touchpad che funziona, insomma, non benissimo, devo dire la verità, semplicemente perché è molto piccolo, quindi per il puntamento e per il click funziona bene. Se volete fare cose più avanzate come scrolling, tasto destro, potete farlo, ma insomma è un po' una lotta, ve lo dico. Sulla destra ha un pad direzionale che funziona di nuovo con Android tipicamente per selezionare gli elementi, e a sinistra ha i tasti multimediali
Anche essi funzionano quasi con tutto, con Android, dovrebbero funzionare anche su Windows, su Mac tranquillamente. Avete il controllo del volume, tasto play pausa, tasto di pausa, avanti e indietro, tasto di muto, tasto clic sinistro, clic destro, home, accensione, qui avete delle shortcut che ora tipicamente non si usano più per il client email e per internet, ma insomma avete un po' di tutto, potete usarla praticamente ovunque. Mentre parlo sicuramente vi ho fatto già partire qualche video del funzionamento, appunto io l'ho provata con Windows, con la Mi Box, con il cellulare, e l'ho presa perché ero interessato anche a farla funzionare con il Raspberry. Infatti questa permette di collegarla istantaneamente, configurare Raspberry con quello che vi serve, e poi visto che lo userò in modalità headless probabilmente per usarlo magari come interfaccia per dispositivi Xiaomi e Google Home, mi serve solo la configurazione rapida, quindi lo attacco, configuro quello che mi serve, stacco la tastiera e poi la posso usare magari sulla Mi Box. La batteria è una di quelle standard Nokia BL5C che trovate veramente ovunque, quindi è una cosa positiva, non me l'aspettavo onestamente. Il vantaggio è che appunto potete, se dovesse smettere di funzionare dopo un po' di tempo, non ci vuole niente, le trovate veramente ovunque questo tipo di batteria, la installate e siete a posto. La ricarica avviene tramite porta micro USB dall'alto con il cavetto fornito, ma sicuramente come me ne avrete a migliaia in casa. La batteria si carica in 2-3 ore e dichiarati 20 giorni di utilizzo. Io ora non ce l'ho da 20 giorni, quindi non posso dirvi, ma tipicamente queste tastiere wireless consumano veramente poco, quindi non dovrebbe essere un problema la durata della batteria. Ok, penso di avervi fatto una panoramica completa. Io, come ho detto, l'ho provata e in realtà è una semplice tastiera, mouse, pad combinato, non c'è tantissimo da dire. Mi sono trovato bene, ringrazio di nuovo il venditore per avermela inviata, perché comunque è un acquisto che avrei dovuto fare, quindi 2 piccioni con una fava. Se avete domande fatemele pure in descrizione e ci vediamo nel prossimo video. Grazie e alla prossima.